Benissimo, siamo su una bellissima mappa invernale con un paesaggio mozzafiato direi Sì, molto bello, dall'alto soprattutto Ma tu sei già in alto, fammi capire Ah, io sto quasi arrivando Se ritrovo dove... Aspetta che prima cerco di fare secco un amico Mi sto facendo dare un passaggio da un tizio con la jeep Io sto facendo fuori un bel cazzo Porca troia mi ha fregato Guarda che bella gita che mi sta portando a fare C'è pure la guida morbida Ma perché ci sono i camion in mezzo alla strada? Ma tu dimmi quando arrivi Fuck, io non so dove sei onestamente Tu, ci vediamo nel punto stanzilito Ah, ci vediamo alla palla? Ci vediamo alla palla Sì, dammi un attimo che trovo un quad Perché questo tizio non so se mi porta alla palla onestamente Però sta andando nella direzione giusta Io ci arriverò Oh che bello, guarda quanto è bella sta mappa Forse non ci arriverò Dai, su Io ti aspetterò appostato Tra l'altro non so neanche che cazzo di classe ho preso Vabbè mettiamo al corrente i nostri amici della nostra Ah, ma tu non... Allora, dove stai? In che squadra? Perché a me non mi hanno cacciato una squadra? Eh, io stavo nella tua Io stavo nella tua Eh, anch'io stavo nella tua Mettiti su Delta Vedo di arrivare subito Allora, dai informa agli amici che ci ascoltano Allora ragazzi Lo scopo questa volta Come potete vedere dalla classe che ho E cioè il geniere Ci dedicheremo a fare i cecchini Quindi ho sbagliato classe E infatti è meglio che io muoia qui dove sono Dai, adesso schiatto così Beh, io sono arrivato Eh, vabbè, adesso rinasco su di te Sono morto Sei morto? Non mi chiedere perché sono morto Ma sono morto Allora, io mi sono praticamente Lanciato Ed ero vicino alle montagne Ma Deve essere successo qualcosa Tipo in Allora Sono caduto su un piede Sbagliato Ah, non lo so Vieni in periferia cittadina No, aspetta Ci rivediamo lì su Alla palla? Eh, no Ma tu sei sicuro che arriviamo vivi alla palla Per fare questa cosa? Non è meglio partire insieme? Dalla palla? No, dalla palla Dal basso Ok Ma cazzo, ma sono contro luce Se anche arrivassero 20 persone non le vedrei Dove sei? Mi sto arrampicando come una scimmia ubriaca lungo il fianco della montagna Vada Ecco Sono diretto verso il punto E Mi mancano solo 614 metri Ok, allora prende Per la quarta volta prenderà l'ornel C'è un coglione Ramba Ok, non si gioca in questa maniera ragazzi Lo dovete sapere No Cioè noi stiamo veramente cazzeggiando E stiamo danneggiando la nostra squadra a certi livelli Anche il mio nome Guarda là Guarda ma che stronzo Ma lo vedi dove sto? Ma quanto sei coglione però Che cosa? Ma sei tu che sei esploso? Eh, hai visto che bello? Ho fatto proprio salti montagni Ma sei uscito dall'aereo prima che esplodesse? Sì, sì, stavolta sì Allora sto arrivando, sto arrivando Mo ci potremo riabbracciare Però io volevo salire su in realtà Aspetta che ti metto pure il segnalatore Ma E che ci faccio col segnalatore? Eh, puoi rientrare là Ah, perfetto Così se mi seccano prima che arrivo Sto arrivando, sto arrivando Ok, c'ho una bella vista da qui Stai arrivando su? Io sono già su Ok, sto salendo le scale Non è che mi hai messo le claymore qua, no? No, no, sono cecchino Il cecchino non già le claymore Per fortuna Peccato però, sarebbe stato un bello scherzone Ah, cioè tu sei proprio andato su, su, su Madonna, mi viene la... La, oddio Mi viene la... Sai che però qua c'è un problema aerei Perché se ci vede un flancar Che ci fa... Ci fa in quadro Ma come fa a vederci, scusami, eh? Eh, siamo belli Su un punto qua più alto Ero sarcastico Allora Io non vedo nemici Io vedo solo un coglione che fa footing sulla... Sulla passerella Sulle palle Vedete ragazzi, nei videogame si possono fare cose che nella vita non si farebbero mai Ad esempio, se io facessi tutte queste scale in un solo giorno Potrei morire Saresti sicuramente morto, sì E anche stare qua sopra con questa grata così sottile Perché altro io sarei caduto per le scale più volte Ecco, perciò noi ci prendiamo le nostre rivincite giocando Anche le vertigini Ma noi siamo su E Non lo perderemo mai Sì, ragazzi So che può risultare un po' noiosa questa fase No, ma il cecchino funziona così È tutta questione di pazienza Sì, eh Infatti a me non piace Ho comprato due euro e novanta Lo sblocco per il cecchino Perché non riuscivo a sbloccare il barret Barret che non usi, maledetto Come no? Oh oh, sta arrivando qualcosa Cazzo Merda Oh oh, ho visto un carro armato Porca troia Ci avete fatto caso che non diciamo mai la stessa parolaccia? Alterniamo merda e cazzo continuamente È figa sta qua Mi ha ammazzato lo sprutzd Eh, a me mi ha ammazzato la frzdzd della mamma Però c'è di buono che c'è il segnalatore Possiamo rinascere Sì, dai, rientriamo Chi è? Eh sì, c'è il segnalatore Che riprende il cecchino? Sì, sì Eh beh, da qua sopra che vuoi prendere Oh cazzo, carro, carro Carro sotto di noi Abbiamo preso l'obiettivo Abbiamo preso l'obiettivo Mazzo Lancio il granare, ammazzo famiglie Ce ne sono un po' troppi Non lo so se hai notato Ma sono tre Sshtitto, non ti far scoprire Una carovana di carri Sì, siamo leggerissimamente nella cacca Però la cosa buona è che i cannoni non possono puntare Cazzo, sì Io avevo trovato il modo per mimetizzarmi Mi stavo già Merda Mi portava spasso un... non lo so Qualcosa pieno di armi Comunque adesso rientro Con il mio geniere Lo smav E le punizioni Ok Dio Cazzo Aspetta, aspetta, aspetta Stavo meglio là, porca troia Noi dai Sono molto... Sono molto più bo... Senti, io mi prendo un flanker Super Hornet Perché... Sì, sì, giustamente qua Allora mi prendo il geniere E torno sul nostro segnalatore Che non c'è più Salirò su un Venom Chi c'è su sto Venom? Si imbidi Sì, si imbidi Il Venom non serve un cazzo Lo so che non serve un cazzo Ma mi serve per tornare là sopra sulla palla Ma no, ma che devi fare sulla palla? Ammazziamo sti testa di minchia Ops Mi sono appena scordato di aprire il paracadute Io invece mi sono appena scontrato con la palla Mi attrae questa palla Mi attrae questa palla E ora salgo sul Venom che è molto vicino Siamo tutti e due sul Venom Dai, portaci a sognare Sì, proprio a sognare ci sta portando Oddio Che come cazzo guida Ma chi spara? Spara quello per terra Spara quello per terra Si è quello per terra Guarda se muore Fammi sparare a me che sono il più bravo L'ho ucciso, fuck Ah, ti vedo Ti vedo per la prima volta a fianco a me in un veicolo Di solito guidi Che stai facendo? Male, ma questo Questo pure è abbastanza bravo, eh Speriamo che Sì, sì, riesce a pilotare con una certa destrezza Però adesso ci deve portare da qualche parte dove c'è il nemico Perché si sta facendo i giretti nelle zone franche Ecco che prendiamo mazzate sul fianco No? Beh, pensavo peggio Mi sta succedendo qualcosa tipo larga, no? Doi! Cento... Centosessantadue Ma com'è? Senti ma... Com'è possibile? C'è un ping che ti hai dato a certi livelli Oh, merda Sì, è abbastanza alto stai Chi cazzo è? Eh, abbiamo un elicottero sul fianco mio Che sto cercando di distruggere Ma non è semplice Eeeh Altro nemico ucciso Ma sono un... Sono... Oddio! Aspetta, aspetta Ce l'abbiamo sopra Ce l'abbiamo sopra No, ci stanno sparando razzi Dalla caverna Tra l'altro Ce l'abbiamo sopra Ce l'abbiamo sopra Sopra? Chi c'è? Come dalla caverna? Nella caverna di fronte a noi Ci dovrebbe stare qualcuno con l'RPG Se non ho visto male Eh, bene Ah, è proprio bravo questo Madonna Vabbè Tu devi stare zitto Perché tu porti più Iella di un gatto nero Al cimiteo E c'è stoppata la registrazione pure Vaffanculo Aspetta, stoppo pure io